3 anni sul miglio per questa sesta corsa in 10 al via. Celebrity Horse, Conrad di Poggio, Ciro dei Greppi, Cimbro Gas, Century S, Carosio Light in prima fila, Ciclone dei 20, Capovento Pax, Corleone Fi e Crystal Trio in seconda fila. Favori per Celebrity Horse numero 1, Antonio Di Nardo in sediolo, macchina che accelera con Conrad di Poggio, veloce contro Ciro dei Greppi che insiste al suo esterno, più indietro invece Celebrity Horse si accoda in seconda posizione intanto Ciro dei Greppi davanti a Celebrity Horse che accenna subito a spostare all'esterno, vedremo si sposta dopo 200 metri esatti, va a chiedere strada e a ottenerla da Conrad di Poggio, quindi la favorita subito leader nei confronti di Ciroli dei Greppi, di Conrad di Poggio che precede Ciroli dei Greppi, mentre vediamo le mosse dalle retrovie. C'è il tentativo ora in terza ruota da parte di Carosio Light che supera un avversario, si porta direttamente a contatto della testa. I 600 intanto in 46, dopo un quarto in 31 ha preso in mano Antonio Di Nardo dopo l'avvio veloce. All'esterno Carosio Light si impegna, è seguito nell'azione da Corleone Fi, mentre in terza ruota c'è Century AS. Numero Intanto 4, l'errore Cimbro Gas, per Cimbro Gas, se ne va il chilometro in 1:15,5, in vantaggio Celebrity Horse nei confronti di Conrad di Poggio. All'esterno è sempre Carosio Light e siamo ormai a 450 dal palo con la leader che ora spara un parziale in 15, ancora generosamente all'esterno Carosio Light, poi accenna alla terza ruota Corleone, completamento della piegata, ingresso in addirittura d'arrivo con Celebrity Horse che ora ha lasciato sul posto gli avversari e viene a vincere nettamente, finisce bene comunque Corleone Fi che fa su il secondo davanti a un eccellente Carosio Light che è ancora terzo sul traguardo, 1:14,6 il ragguaglio conclusivo con 29,6 a chiudere la vittoria per la netta favorita Celebrity Horse. Antonio Di Nardo in sediolo, training di Gennaro Casillo, numero 1 al primo posto in questa sesta corsa riservata a soggetti di 3 anni, il secondo posto per Corleone Fi che corre molto bene in scia a Carosio Light che è ancora terzo sul traguardo per i numeri 1, 9, 6.